Grazie Allora avanti agli uomini, biso! Bravo Ali! Guarda la palla, Giovi! Giovanni! Faccio entra a lui? Giovanni! Aspettano a te! Non è vero! Non è vero! Non è vero! Il barco, Giovi! La pistata! Ora vai a portare l'acqua, a portare l'acqua all'aria! Anche i mobili però adesso! Non è vero! Non è vero! La pistata! Non è vero! Non è vero! Parca! Vieni a salire! Non è vero! Non è vero! Sento! Ma che vedo! Lungo per! Ti muovi l'altra parte! Giacomo! Dove sta vicino però? Già palla sotto alla tua! Oh no! A vero! No! Manda la palla Pietro vai in contro! Ecco, finiva! Bravo! Bravo! Non fa niente, bravo mano! Manda la palla! Manda la palla! Manda la palla! Vosco, vamo! Vosco, vamo! Vosco, vamo! Vosco, vamo! Que non vamo a incripto, pero te devi rampiar! Prima te dada! Vosco, vamo! Vosco, vamo! bravo gravi Forza, forza, forza! Forza, forza! Vai! Vai! Bene, bene, vai! Ale, ale, vieni e fatti a sto fanno! Dai! Vieni e fatti a sto fanno! Dai! Vieni e fatti a sto fanno! Ecco! Il destro c'hai! Porto somato! Andi! Dai, balla sul destro! Guarda! E ce l'avamo a fare durante la settimana! Deve scavalgare! Gioca! Vai, Edo! Gioca! Vai, Edo! Gioca! E ferma! Addosso! Forza, adesso che ne puoi! Fino a qua giù! Fori! Fori! Non sentite buoni prima però! Non era buoni! Davanti al luogo! Davanti! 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 Diagonale! Davanti! Davanti! Eccolo già! Bella via! Davanti! No! Eccolo! No! Ma che pelle? No! Sì! Davanti all'uomo, impara un bello, forza, davanti, costrua a quello, larga le braccia. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.